Andiamo in ancoscia totale Ancoscia, ancoscia Ancoscia, ancoscia, ancoscia Ancoscia Io vedo un pessimismo cosmico leopardiano Pessimismo cosmico leopardiano Attaccare, attaccare, attaccare Se vuoi attaccare, devi attaccare Se si attacca a me Per attaccare, attaccare Noi non ci si attacca nessuno Allora mi dovete attaccare Voglio dire a cui Sai cos'è? Caffè cos'è? Trova lo gusto, lo senti come Caffè cos'è? Caffè cos'è? Un buon caffè bevi con il caffè Cos'è? Buona giornata a tutti